Tu non vedi ancora come stanno le cose. Non hai ancora capito che siamo persone eccezionali. Che siamo al di sopra di tutto. Delle leggi, della morale. So che imparerai tutto questo. Che finirai per allontanarti da tutte le meschinità che rovinano l'esistenza. Vedrai il mondo così com'è. Qualcosa di mistico, di magico. Dì il mio nome. Dimono. Dillo, voglio sentirlo dalla tua bocca. Dillo, tu l'entends in tua bocca. Dì il mio nome. Dimono. Tu sei quello che aspettavo tutto qui. T'es celui che j'attendais, c'è tu. Sei il mio destino e io sono il tuo. T'es mon destin e je suis il tuo. Dal momento in cui ti ho visto ho capito che eri destinato a me. Quando la minuto je t'ai vu, j'ai su que t'es celui qui m'était destiné. Ti cercavo da sempre. Ti cercavo da sempre. Portami in riva al mare.